VIGAX Ma Vigax non era morto? A quanto pare, no! Il grande Dagon è sempre più vicino! Il momento sta arrivando! Visto? Non importa quanto sei forte, adesso non fai più paura! Qualcuno avrebbe dovuto farlo da molto tempo! Tu mi hai colpito! Non fare il bambino! Ti ho solo tolto i poteri di Dagon! La storia moderna tra Capitano Nemesi e Ben Tennyson È la vecchia scuola o quella nuova la migliore? La prima prova sarà il lancio della motrice di treni Per Ben Tennyson è stata una vittoria facile! Non si vuole acqua fredda! Non mi sconfiggerai! Sono ancora in grado di dimostrare che l'eroe sono io! Chiudi quella bocca! Kevin! Non fate scherzi! Non fate scherzi! da combattimento! Avresti dovuto fermarti quando eri ancora in tempo! Fate l'arco! Sono radioattivo! Fate l'arco! Allarmi in lusi! Specie Amperi e Apoplexian presenti nella fabbrica! Per tutto il giorno! Così ben potrà riportare lusi, lupiti, lupiti... Insomma, quello stupidissimo orologio! Impiegatele! Impiega questo! Specie Tetramund nella fabbrica! Oh oh! Chi te l'ha detto? Scusa, hai una vaga idea di quanto costi l'assicurazione di un'auto sportiva? Ebbene, lo ammetto! Stavolta stavi quasi per schiacciarli! Ma ora ti mostro chi potrà farlo! Ultrasci in paragno! Ultrasci in paragno! Oh oh... Oh oh oh... Allontana da me quella cosa Toglimelo! Toglimelo, ti prego! Toglimelo! Toglimelo! Ho sentito un rumore Quando mi sono svegliato l'ho trovato così Devi vedertela prima con noi Bravi, bella entrata Prova a dirlo a... Falango Fiammante Pagliaccio, vediamo se ora ridi ancora Basta così per ora Andiamo via! Ultragelone! Ti dirò dove si trova Ma non farmi del male Zitto, almeno per una volta Tazzetto! Ok... Anche a gol! Esprimi l'ultimo desiderio. Bel colpo. Siamo vicini, la mappa è da quella parte. Non mi sembra in buone condizioni. Te lo giuro, io ti... Continua a tenere la porta aperta, tienila finchè non ce la farei più. Poi falla cadere e uccidi i tuoi amici. Tanto non finirà! Ultrafango fiammante! All'attacco, squadra! Eccle il reotto! Iccle il reotto! Che state facendo là dietro? Non rovinate la mia jet carretta! Non siete reali! Siete una parte di me! Falso! Sono solo l'eroe! Eroe? Che ridicolo! Ci tratti come schiavi! Adesso basta! Gigante! Ridirata! D'accordo ma lì qualcosa si muoveva Non qualcosa Qualcuno Sono Ben Tennyson Funzionerà È l'ora dell'eroe! Piccolo delinquentello Vorresti darmi fuoco eh? Sai che ti dico? Mi è venuta un'idea migliore Kevin! Su, chi è il prossimo? Visto che... Perché mi è venuta un'idea migliore È un'idea migliore D'accordo! Ah! Ah! L'ascrale! Voi diametri! Rammoraggio! Non te lo permetterò! Torna dentro, Gwen! Non ce la farei mai a battere cromoraggio con i tuoi poteri! Hai visto? Sono riuscita a evitare la lama! Claudio Doris! Adesso basta, cugino! Fine dei giochi! Gigante? Cercherò di essere il più veloce e il più indolore possibile Maledizione storica! Grazie a tutti!